Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Finalmente, vi chiedo scusa per il ritardo, arriva la recensione della Oscal PowerMax 3006, una power station che mi avete chiesto una volta, due volte, tre volte. Io purtroppo non riesco sempre a farmi mandare tutti i prodotti, a comprarli, a raccattarli, a farmeli prestare. Cerco sempre di accontentare le vostre richieste. Ci sono riuscito anche con questa Oscal power station molto chiacchierata, molto richiesta. Perché? Perché costa poco. Con 1389 euro ad oggi che registro il video sul sito Geekmal, da dove arriva la mia, vi procurate la Oscal PowerMax 3006, che è una power station da 3600 watt in uscita come potenza e da 3600 watt-ora come accumulo. Con 100 euro in meno, 1289 euro, prendete l'espansione e se ne possono mettere tante in teoria, poi vedremo che però è difficile gestirle e si spende veramente poco. Molto interessante, però mi avete sempre detto ci sono poche informazioni, non si capisce bene quali sono le caratteristiche tecniche, il funzionamento, le particolarità eccetera, e allora bisognava fare il video. Non perdere il tempo con chiacchiere e robe varie, tanto sicuramente l'avete già adocchiata, l'avete già vista, più o meno sapete già di cosa parliamo. Sostanzialmente una grossa power station con molto accumulo, pesante, alle ruote, vedremo tutto quanto. Non è chiaramente la power station piccola da portare in giro, ma diventa interessante come backup domestico. Prima di andare avanti col video, mi raccomando, iscrivetevi al canale così mi aiutate a farlo crescere e a procurarmi sempre più prodotti interessanti. Partiamo subito con lo spacchettamento. La power station e anche la batteria di espansione, quindi iniziamo a tirarle fuori. Non abbiamo scatola dentro scatola, ma abbiamo semplicemente scatola, imballi di protezione, accessori, ampia protezione, bella spessa, perfettamente formata, quindi non dovremmo avere pericoli nel trasporto anche senza il doppio cartone. Qui abbiamo non un semplice sacchetto di plastica, ma credo una specie di copertina personalizzata per la power station, che comunque non è una cosa da sottovalutare in una dotazione di questi accessori, perché quando non la usate o per spostarla o per trasportarla avete comunque una custodia precisa su misura. Adesso non so dirvi se questo materiale è anche isolante termico, potrebbe essere, ma comunque molto fine, quindi non credo sia un discorso di isolamento termico, però sicuramente ho provato e resiste all'acqua e assolutamente scivola via, quindi tra averlo e non averlo sicuramente è meglio averlo. Ora la tiro fuori. Non è stato facile tirarla fuori da solo nonostante gli ampi maniglioni. Power station che nasce come dispositivo anche per la mobilità, infatti ha le ruote perché altrimenti muoverla sarebbe molto difficile. Non è male perché ha dei riporti qua in gomma, degli ampi maniglioni, tutta la parte frontale che esamineremo meglio. Vedete che alzandola si riesce a manovrare abbastanza facilmente. Sul lato sinistro abbiamo griglia d'areazione, coperchio che chiude di plastica un po' così, un po' cheap diciamo la plastica, però c'è anche di peggio. Coperchio che nasconde i connettori per le espansioni. Ha poi questo sistema con questi gommini che devono rientrare. Ok, in qualche modo ci si riesce. Da qui abbiamo anche il maniglione, adesso poi lo esaminiamo meglio. Su questo lato abbiamo solo griglie di areazione e due piedini in gomma messi esattamente sopra le ruote. Perché? Perché possiamo alzarla, metterla in verticale e lei appoggerà sulle ruote e sui gommini che abbiamo visto prima. Sulla parte sottostante abbiamo 1, 2, 3 piedini con gommini per appoggio, poi abbiamo il manico estensibile che è un bel po' estensibile. In questo modo chiaramente la mobilità diventa molto più semplice. La giro per farvi vedere ancora il retro, un altro sportello dove abbiamo l'input per la ricarica in DC, il selettore per la ricarica rapida oppure lenta, interruttore di protezione e ingresso diretto 230 volt con il connettore IEC, quello dei computer tanto per capirci. Stessa tipologia di sportello che bisogna prenderci un po' la mano.
altre griglie per la reazione. Ora guardiamo meglio i dati e tutta la parte frontale. Dati della macchina: potenza in uscita 3600 watt sul 230 volt, poi abbiamo USB-A da 1,5 volt 2,4 A, USB-A Quick Charge 3.0 3,5 volt a 3 A, 9 volt a 2 A, 12 volt 1 A e mezzo per un massimo totale di 54 watt. Type-C Power Delivery 3.0 5 volt 15 volt 3 A, 20 volt 5 A, massimo 200 watt. Uscita accendisigari 12 volt 10 A 120 watt, uscita DC 5521 12 volt 3 A, massimo 72 watt, uscita Anderson 12.6 volt 30 A massimo, che sono 378 watt, e questa è un'uscita interessante. Batteria: la batteria interna della PowerMax 3600 è una batteria a 48 volt 75 Ah da 3600 Wh. In ingresso sulla C porta 10 A sul 230 volt 220, quello che sia. In ingresso 12-24 volt 8 A 192 watt massimi, sempre sull'ingresso DC come abbiamo visto prima, da 11 a 150 volt. Questo 11 è un dato interessante se poi è reale, perché vuol dire che anche attaccando una tensione esterna un po' più bassa come una batteria che tende a scaricarsi, riesce comunque a tirare fino a 11. 15 A massimo 1600 watt. Temperatura di lavoro da -10 a 45, temperatura di ricarica da 0 a 45, made in China, null'altro. Tutta la parte frontale con questo display, accensione, attivazione, connessione torcia, 4 Schuko da 16 A con l'interruttore d'accensione, uscita accendisigari, uscita Anderson, uscita 12 volt circolare, interruttore per la parte del 12, quindi c'è proprio solo una parte del 12, poi la parte delle USB dove abbiamo le 2 Type-C e le 4 Type-A, pulsante d'accensione, pulsante generale. Quando la Power Station è poggiata sui piedini, vedete che le ruote risultano libere. Allora, scritta in rilievo, plastiche anche qui. Quando una Power Station che ha delle caratteristiche importanti costa poco, da qualche parte bisogna stringere. Non è bellissima da vedere, le plastiche non sono fantastiche, però insomma a chi interessa e va bene così. Questo è quello che ci interessa, magari sono poi le prove che andremo a fare per vedere se è effettivamente un prodotto affidabile. Adesso diamo un'occhiata agli accessori in dotazione con la Power Station. Scatolina Oscal Only the Brave, cablaggi impacchettati 1 a 1, cavo per l'ingresso da accendisigari con l'XT60. Io non adoro particolarmente l'XT60, avrei preferito un XT90, ma questo abbiamo. Il connettore comunque è fatto bene, in gomma, ha questo rinforzo in uscita per evitare di piegare il cavo e di romperlo, quindi curato. L'accendisigari è una normalissima spina, il cavo è di buona fattura, 16 AVG. Ingresso solare con gli MC4, anche lui di buona fattura, stesso connettore XT60, stessa protezione. I due MC4 esce con un cavo che sembra un 2,5, classico come al solito. Qui avremo il cavo del 230 volt per la ricarica, normalissimo, con spina Schuko. La confezione non è finita perché troveremo il manuale in diverse lingue, tra cui l'italiano. Dopo aver tirato fuori tutti i cavi dalle bustine, ci danno un sacchetto per trasportare i cavi, non è marchiato, non è personalizzato e non c'è un vano nella Power Station per contenerli. Proviamo ad accenderla. Carino il tasto che si illumina di rosso, display molto basilare, ecco, quindi a segmenti, input in watt, output in watt, percentuale con il circolare e giorni di autonomia. Comando della luce. Luce 1, luce 2, luce lampeggiante, luce veloce, segnale di pericolo, luce fissa, fa tutto il giro, continua a fare il giro finché non teniamo premuto per lo spegnimento. I pulsanti non è che sono, anche qua, non danno proprio un'ottima impressione, c'è questa gommina intorno, bello il fatto che si illuminano, però anche i pulsanti non danno un senso di robustezza, ecco. Tutte le uscite accessorie chiaramente hanno il loro interruttore che si illumina come quello d'accensione. Sono partite le ventole, non so se le sentite.
abbastanza rumorose, sono partite un attimo anche se non abbiamo attaccato nessun carico. Vedremo poi durante il lavoro se saranno effettivamente di questo tipo. Una volta attivate le uscite abbiamo anche tutte le corrispondenze sul display, il 12 USB e Type-C, null'altro. Allora, proviamo subito a vedere come si comporta la ricarica da rete AC. Il fatto che la connessione sia posteriore per me è molto scomoda, chiaramente in questa situazione non mi fa impazzire. Apro lo sportello dietro, lascio la connessione in modalità SLOV e vediamo cosa succede. Sono di nuovo partite per un attimo le ventole, continuo a ribadire che fanno abbastanza casino. In questo momento sta caricando in input, vedete che lampeggia il simbolo, era partita a 250 watt, adesso siamo sui 400, sta salendo, ecco, partite le ventole, vediamo se riusciamo a misurare i dB. 70.3 dB, però la sentite già a orecchio, non è diciamo per nulla silenzioso, avevo già sentito di questa lamentela. Sicuramente non è una power station da tenere molto in casa o vicino al comodino, perché quando parte fa sto casino chiaramente è fastidiosa. Adesso stiamo caricando a 1200 watt e sale ancora la ventola e vediamo a che valori arriviamo. Ho registrato un picco anche di 88 dB, ma tanto lo sentite già a orecchio. Mettiamo modalità fast charging, sale ancora un pochino, 1400-1500, vediamo a quanto si attesta. La stima del tempo di ricarica chiaramente scende perché sale parecchio la potenza in entrata, siamo a 1780 watt, 1860, 2270, ha fatto un picco di 2003, arriva a prendersi tutti e 10 gli ampere sul 230 volt. Adesso la rimetto in modalità slow, gli faccio terminare la ricarica. Molti di voi erano ansiosi di questa recensione, molti di voi mi avevano chiesto il discorso ventole e purtroppo la situazione è questa. C'è anche il simbolo che ci dice che stanno girando le ventole, ma evidentemente non era necessario segnalarlo. Ha delle buone potenzialità, però secondo me già questo discorso qua fa cadere la scelta magari su qualcos'altro. Poi per le caratteristiche, il prezzo che ha, l'accumulo e tutto quanto, usata in altri contesti dove non ce ne frega niente che ci siano le ventole che evidentemente fanno il loro lavoro di raffreddare l'elettronica ma diventano invadenti come rumore, in certe situazioni dove non ce ne frega niente può andare benissimo come prodotto, però effettivamente fanno baccano. Poi abbiamo anche l'espansione, stesso sistema di imballo, manuale lo troviamo direttamente sulla scatola, il cavo di espansione con il connettore a 2 poli e tutti i pin per la comunicazione, abbastanza corto ma abbastanza flessibile, non troppo impegnativo, si riesce a fare delle buone curve. Non c'è scritta la sezione sul cavo dei conduttori, ma c'è scritto che è a 300 volt. Abbiamo anche un gancio di blocco in metallo. Questa volta abbiamo un sacchetto e anche qui abbiamo praticamente lo stesso form factor, la stessa costruzione della Power Station, la stessa striscia nera dove però abbiamo solo display e pulsante d'accensione, non abbiamo tutte le connessioni sotto, griglie sul lato sinistro con connessione per l'espansione verso la Power Station e verso un'altra batteria. Stesso tipo di sportello, stesse plastiche. Sul retro abbiamo la targhetta con le caratteristiche, lo sportello quindi è la stessa identica scocca della Power Station, però sportello che non si apre perché non abbiamo ingressi diretti sull'espansione. Griglie anche dall'altra parte, tutto esattamente come l'unità principale, compreso il fatto che si possa mettere sui piedini e che ci sia la maniglia per trasportare anche l'accumulo. Accumulo anch'esso da 3600 Wh, quindi tra Power Station e espansione siamo arrivati già a 7.2 kWh. Accumulo che sarebbe fatto per stare in colonna con la Power Station, ma io lì non ho lo spazio, quindi ho dovuto riorganizzare un attimo il bancone, erano più larghe del bancone, io ho dovuto mettere una tavola sotto per tenerle. Volevo capire come si comportava la visualizzazione della percentuale, che ora mi dà 63% sulla Power Station. Vediamo a che punto è la batteria.
62, quindi non riusciamo a capire se fa una media o cosa e se eventualmente ricarica la batteria scarica o viceversa, quindi per il momento non collego l'espansione, mi concentro sui test della Power Station e vediamo di tirare intanto giù la batteria, così poi le collego. Partirei subito con l'attaccare il radiatore svedese. Partono per un attimo le ventole, ci mette qualche secondo l'inverter ad attivarsi, mi dà l'uscita lampeggiante 722-740 watt più o meno, è quello che tira il radiatore svedese. Ora proviamo ad aggiungere ancora carico, stacchiamo un secondo radiatore svedese, attacchiamo solo la pistola termica, sportelli in gomma e prese di qualità, anche qua non eccelsa. Mettiamolo subito al massimo, 1800 watt, sono partite le ventole, attacchiamo anche il radiatore svedese 2450 watt, attacco ancora un altro phon, overload a 3600, scendiamo un pelino, a 3000 non abbiamo problemi, abbasso la pistola termica regolabile, metto al massimo il phon piccolo, 3170 siamo stabili, 3002, 3004, 3005, 3005, dopo i 3006 inizia a lampeggiare, lasciamolo a 3580, 3006 giù di lì. Sono le 10:36, lo lascio girare un po' di minuti, vediamo come si comporta, la batteria intanto è scesa. One eternity later. Ok, 10:41, sono passati un po' di minuti, tutto stabile, spengo un secondo l'uscita C, le ventole continuano a girare al massimo della velocità, adesso chiaramente dovrà tutto raffreddarsi, però è andata senza problemi, ha retto il carico di 3600 watt, avete visto che non appena superava il 3600 mi segnava overload ma teneva, le ventole intanto finalmente hanno cessato di girare, siamo riusciti a tirare un po' giù la batteria per fare due considerazioni. Allora, abbiamo detto che la batteria adesso è al 47%, l'accumulo dietro è al 62%, spengo un secondo la Power Station, spengo anche l'accumulo, i connettori comunque sono ben fatti, anche il gancio di acciaio è di buona fattura, aggancia, fa il clack e rimane ben saldo. In caso di affiancamento abbiamo ancora un po' di gioco, ma più o meno calcolate che al massimo si riesce a tenere una spanna tra le due unità. Ora riaccendo la batteria, la Power Station non dà nessun segnale di batteria connessa, accendo la Power Station, mi segnala che abbiamo una batteria connessa ma la sua percentuale rimane al 47 e la percentuale della batteria rimane a 62, sono diciamo indipendenti. Anche sulla batteria mi segna la colonna di un elemento, la batteria è più carica della Power Station ma la Power Station non preleva dall'espansione per livellare le percentuali. Ora proviamo a riattaccare un carico e vediamo come si comporta. Riattacchiamo il radiatore svedese, attacchiamo l'uscita C, mi dà in uscita 740-750 watt sulla Power Station e me ne dà in uscita altri 550 sull'espansione. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che probabilmente in base alla differenza di percentuali, avendo la Power Station una percentuale più bassa, prende più watt dall'espansione rispetto a quelli che prende comunque anche dalla sua batteria interna. Questo per combinare i 750 in uscita. Non ci dà il valore separato di quello che sta prendendo da questa batteria e da quella, ma in questo momento mi dice che di là ne stanno uscendo circa 430 su un totale di 750. Stacco il carico C e vediamo invece come si comporta in ricarica. Siamo ancora in modalità slow, collego il 230 volt, sta incominciando a caricare mandando una parte in Power Station e una parte in espansione. Vedete che i valori sono molto oscillanti, ci mette un po' a stabilizzarsi e a capire cosa deve fare. Intanto ripartono le ventole. In questo momento, avendo la batteria alla percentuale più bassa, mi sta dando 750 watt, 800 watt in Power Station e 140 in espansione. Ad un certo punto poi sale la potenza di ricarica, sale anche la velocità delle ventole. In questo momento sta prendendo 1300 watt, dei quali ne sta dando 200 erotti all'espansione e la maggior parte, circa 1 migliaio, alla Power Station. Ora provo a metterla in modalità turbo,
quindi fast. In questo momento sta prelevando 2,2 kW, 2200 watt circa, dei quali 300 li sta mandando in espansione, in un comportamento equilibrato che ci sta. La rimetto in modalità lenta e in questo caso va a 1300 sulla power station e 50 watt sull'espansione. Gira molto la ventola della power station perché sta lavorando il caricabatterie che manda la tensione all'accumulo esterno. L'accumulo esterno per ora il raffreddamento non è partito. Stacco la ricarica da rete. Attacco l'XT60, in questo momento ho collegato due pannelli in serie da 375 watt che stanno dando una tensione di circa 70 volt. La giornata è brutta, rifaremo poi delle prove, ma volevo comunque vedere come lavora l'ingresso DC. Mi segna un input che in realtà è ancora a 0, però in questo momento l'espansione mi sta dando in uscita 140 watt verso la power station che si sta ricaricando. Parte ora la produzione fotovoltaica, poi in realtà è partita, si è arrestata. C'è qualcosa che non quadra perché vedete che parte la produzione e qualche watt arriva ma poi si ferma. Allora provo a cambiare la sorgente, stacco i due pannelli da 375 watt in serie e collego un alimentatore a 24 volt per simulare un ingresso a 24 volt. Sono arrivati i 24 volt, li diamo in ingresso e vediamo un po' cosa succede. Adesso ha switchato, ha attaccato, è partita una produzione di un po' di watt ma poi si arresta. Sicuramente in questo momento c'è un'anomalia. Provo a staccare l'accumulo esterno e vedere se cambia la situazione. Allora gli ridò il 24 volt in ingresso. Però vedete che stacca e attacca. Ho paura che la mia Oscal abbia qualche problema sul DC. Morale della favola, ragazzi, la mia power station non funziona. È un esemplare guasto. Ho già contattato il sito Jigmal da dove l'ho presa e almeno sono stati presenti, mi hanno risposto, quindi l'assistenza funziona. Mi hanno detto che la mia power station fa parte di un lotto di produzione che accetta l'ingresso solare solo dai pannelli della Oscal. Io ho spiegato che tecnicamente mi sembra un po' strano perché devo comunque poterla caricare almeno da accendisigari, se vogliamo, 12 volt, o comunque con un'altra tensione deve caricare. E infatti si vede proprio che parte la ricarica ma poi si ferma, chiaramente l'MPPT è difettoso. Me la cambieranno e mi hanno detto che ci vorrà un po' di tempo, ci vorranno 30-45 giorni. L'ho già imballata, l'ho già rispedita e tutto quanto, pubblico comunque il video, ma questa è un'ottima occasione per lasciarmi nei commenti delle domande se le prove che ho fatto durante questo primo video secondo voi non sono sufficienti o se avete altre richieste in merito da farmi. Ora andiamo avanti con i test. E a questo punto ci dedichiamo alla parte, diciamo, smart. Andiamo sul Play Store e in realtà dobbiamo scaricare l'app Smart Life che già conosciamo per quanto riguarda la domotica. Quindi apriamo direttamente Smart Life dove io ho già un account con tutti i miei dispositivi, facciamo l'aggiunta di un dispositivo, dovrebbe già trovarlo nelle vicinanze se c'è il Bluetooth attivo. Vedete che viene trovata la Power Max 3006. Ho dovuto tenere premuto il Bluetooth, probabilmente doveva andare in modalità accoppiamento e vedete che fa anche la connessione in wifi per il controllo da remoto. Andiamo avanti, aggiunta in corso. Perfetto, viene trovata la nostra Power Max 3006. Diamo fine, l'app Smart Life si riavvia, usciamo così vi faccio vedere come la vedete nella home. La vediamo in questo modo, si apre questa interfaccia molto spartana, però se c'è quello che serve va già bene. Pulsanti AC, vediamo come risponde. E diciamo che ha risposto bene ma non benissimo, poi è andato. 12 volt e USB. Stato della luce LED possiamo fare chiudi che sarebbe spento, luminoso, evidenza, SOS, sfarfallio, lampada di respirazione. Vedete che risponde ai comandi, facciamo che spegnerla. Tutte le uscite accese, mi dà in questo caso la potenza di uscita perché ho ancora il radiatore svedese collegato. Spegniamo tutto
Livello della batteria, tempo stimato di scarico, quindi autonomia, dice 49 giorni. Andiamo nelle impostazioni, vediamo che cosa possiamo cambiare. Possiamo attivare o disattivare il buzzer, possiamo decidere un timeout dello schermo 10 minuti oppure mai. Impostazioni di ricarica. Allora, la ricarica lenta possiamo personalizzarla fino a 80 watt, quindi 80, 400, 900 o 1300. Questa è una cosa interessante che non si può fare in altro modo se non da applicazione, e la ricarica a 80 watt può avere un senso soprattutto in mobilità. Se dobbiamo attaccarci a colonnine eccetera dove abbiamo corrente limitata, diciamo che il secondo gradino a 400 con 2 ampere ci arriviamo. Questo riguarda solo la ricarica lenta, mentre la turbo probabilmente va comunque a 10 ampere a tutto quello che può prendere. Impostazioni di scarica, valore limite di carica superiore, quindi possiamo impostare il SOC, possiamo decidere fino a che percentuale caricare e fino a che percentuale scaricare. Codice Morse, non ho idea di cosa sia, non mi voglio addentrare. Versione software non dice che c'è un aggiornamento, null'altro. Le cose principali le possiamo gestire. Vediamo come funziona la ricarica a 80 watt ad esempio. Parte la ricarica, ci mette sempre un attimo a stabilizzarsi, a partire, a decidere cosa fare, però prende esattamente 80 watt come mi scrive sull'applicazione. 80, 81, va bene, un po' di tolleranza ce l'abbiamo, quindi questa è una cosa interessante. Allora andiamo avanti con le verifiche, facciamo il controllo di uscita fase, chiaramente esce in bifase quando è a isola. Se la mettiamo in ricarica diventa effettivamente in monofase, vedete che sul neutro non c'è più nulla, il marrone è una fase piena. Vediamo quanto ci mette a intervenire in modalità UPS, quindi luce accesa, stacchiamo la C, avete visto un leggero sfarfallio. Proviamo invece a fare il contrario, quindi a ridare a C, il sfarfallio presente ma meno visibile. Ok, test di autoconsumo. Dunque, stacchiamo la ricarica, Power Station al 100%, stacchiamo la ricarica, parte la ventola, vabbè. Allora, attacchiamo l'uscita AC, non ho l'orologio dietro, comunque 19:57, l'abbiamo appena staccata, vediamo domani a che punto è. Allora, siamo alla mattina alle 8:51 del 25 maggio, il giorno dopo, siamo all'88%. Dunque siamo arrivati alle 9:22 del 27 maggio, lei è ancora accesa ed è al 44% ed è stata anche sempre connessa al wifi. Io adesso questo test di autoconsumo lo interrompo qua perché devo andare avanti con le prove e se no diventiamo troppo lunghi. Comunque facciamo due conti sul risultato. Questo test che faccio sempre dell'autoconsumo, di quanto si scarica se la lasciamo accesa con l'inverter, con l'uscita C attaccata ma carico zero, è molto importante per rendere l'idea dell'efficienza di ogni macchina su cui faccio il test. Dai conti fatti siamo partiti con il 100% alle 20 del 24 maggio e siamo arrivati al 44% alle 9 di mattina circa del 27 maggio, in 61 ore circa, 61 e mezzo, ha perso il 56%, che rapportato all'accumulo magari non è pochissimo, però vi dà un'ottica di quanto tempo può stare accesa per tenere alimentato un luogo come un garage eccetera, dove c'è bisogno di avere l'alimentazione AC attaccata anche senza carico ma per più tempo e anche più giorni. Nessun problema sulla parte USB, quindi anche con tutte le porte impegnate possiamo caricare qualsiasi dispositivo. Vedete che adesso sta tirando più di 30 watt solo sulle USB. Tutto funziona, i quick charge funzionano, tutto regolare, nessun problema riscontrato. Bene anche l'uscita Henderson 12 volt, ma non ci danno nessun cavo in dotazione. Vedete che esce esattamente un 12.02 come tensione. La lampadina l'ho tenuta a portata di mano e l'ho collegata a una presa smart, vedete? L'ho chiamata luce Oscal. Quella presa smart che lavora sempre dentro l'ambiente Smart Life, vediamo se riusciamo a integrarla, perché ho notato con piacere che creando uno scenario noi possiamo fare varie cose, quindi diamo un criterio di partenza che è quando lo stato di un dispositivo cambia, andiamo a prendere la nostra PowerMax e vedete che abbiamo moltissime condizioni di partenza.
potenza, che possono essere lo stato dell'uscita 12, lo stato della C, il livello della batteria, il limite di scarica, l'USB switch, lo stato della luce LED, questo in cinese 123 che non so cos'è, la potenza di uscita in watt sotto, uguale o superiore, poi abbiamo quest'altro cinese 123 che non so cos'è, addirittura l'ingresso a livello di potenza, quindi sotto, uguale o superiore, il beep, il reminder, valore limite di carica superiore. Andiamo ad esempio a prendere il livello della batteria. Noi gli diciamo che quando il livello è uguale al 44% avanti, allora poi controllare un dispositivo singolo e andiamo a prendere la luce Oscal, me la devi accendere. Salva, avanti, salva. Nome della scena test, conferma. Ok, adesso vediamo se quando arriva al 44% mi accende quella luce. Ragazzi, è arrivata al 44%, la scena ci ha messo giusto un attimo a partire, ma effettivamente ha funzionato. A livello di ecosistema Smart Life questi aspetti sono tanta roba, perché è già pronta, non bisogna fare modifiche. Se avete dispositivi Smart Life li potete comandare tramite i criteri di partenza della Power Station. Ora mi soffermo un attimo su questa cosa delle scene, perché è la prima volta che provo una Power Station che lavora dentro un ambiente domotico come Smart Life, e questo vi farò vedere che ci dà delle possibilità. Ma ad esempio possiamo creare un altro tipo di scenario, quindi andiamo a fare un più. Quando lo stato del dispositivo cambia, andiamo nella Power Max e decidiamo che quando il livello della batteria raggiunge questa volta magari il 46% avanti, allora sempre nella Power Max gli diciamo che raggiunto il 46% mi deve attivare ad esempio l'uscita AC. La salviamo, la chiamiamo test AC. Abbiamo creato anche un altro scenario dove al 46% deve attivare automaticamente l'uscita AC. Vediamo se funziona. Ebbene sì, arrivata al 46% automaticamente si è accesa la parte AC. Chiaramente gli scenari non vengono gestiti internamente dalla macchina, ma dal cloud dell'app Smart Life. Quindi la macchina deve essere connessa al wifi e deve esserci accesso alla rete internet, altrimenti gli scenari non funzionano. Dopo aver provato le scene iniziamo a trarre le conclusioni di questo primo video. Allora, una Power Station che è costruita così così. Abbiamo questo problema delle ventole rumorose e c'è, questo non lo toglieremo, vediamo se con la prossima versione che mi mandano magari sarà un po' più efficiente, ma ho qualche dubbio. Rimane il fatto che abbiamo una Power Station che costa poco, con un grosso accumulo, delle buone prestazioni, i carichi li regge, i 3600 watt li dà senza problemi, ma è la prima volta che mi trovo a provare una Power Station che ha questo vantaggio di lavorare in un'applicazione domotica e quindi darci la possibilità di gestire degli scenari. E guardate che diventano molto interessanti, perché posso collegare una Power Station con un'altra, far partire la ricarica della seconda solo quando la prima è una certa batteria o quando entrano determinati watt, insomma automazioni con le luci. Guardate che se ci ragionate e lavorate di fantasia si possono fare tante cose. Chiaramente deve essere connessa al wifi, deve essere tutto stabile, però le scene le usiamo da sempre con i Sonoff o dispositivi appunto dell'app Smart Life. Averle e poterle integrare in una Power Station, secondo me, guardate che è tanta roba, tutto di serie. Conclusioni del primo video le abbiamo fatte. Sicuramente un prodotto interessante, purtroppo la mia è difettata, quindi va cambiata, aspettiamo che arrivi la seconda. Solo per il momento chiudiamo qui il discorso Oscal. Mi raccomando, i commenti, le richieste, noi ci vediamo al prossimo video di qualsiasi serie che trovate sul mio canale, prossima diretta del giovedì sera, o se passate qua al negozio vi offro un caffè. Grazie a tutti, ciao da Massi Dattoli.